e i prezzi ovviamente. Allora, quindi la cantina è Fushake, però siamo a Cerreto Guidi, che è una zona molto particolare, anche bella da visitare se vi capita, al di là della Villa Medicea, è una zona molto vitale per il vino, ovviamente grandissimi nomi non ci sono, probabilmente Villa Petriolo è quella più conosciuta, ma in realtà è una zona che fornisce vino a tante cantine che hanno altri nomi, altri anche magari più artigianali. Quindi Dicatum, questo è il 2007, l'ultimissima annata in commercio, colore direi paragonabile a quello dell'Ert, quindi sangiovese classico, diciamo moderno, cioè quindi sangiovese che comunque un po' di colore, un po' di estrazione riesce a farlo, non rimane comunque, è comunque pallido. Al naso sentite c'è questa componente quasi calcarea, quasi di, non lo so, minerale marino, no? Come di componente molto, molto evidente, che si mescola a una nota di un floreale delicata e una componente fruttata molto dolce. Siamo più che una ciliegia, siamo quasi su una fragola come sensazione, un vino molto immediato che colpisce subito, però c'è questa componente minerale che viene fuori, quasi come una sensazione quasi di salsedine che viene dal fondo del bicchiere. Probabilmente c'è un sostrato particolare del vigneto che dà una nota, un pochino, una sapidità già al naso che lo rende meno dolce, meno di altri esempi. C'è una nota però che viene fuori dal bicchiere, appunto al di là di questa fragola, magari un po' di lampone, una nota anche qua giù di vagamente una nota di alloro, la nota di lavanda, una nota, sensazione peperosa che abbiamo già visto in un altro di questi vini, queste note quindi comunque nella gamma di rosso, di rosa, classica sangiovese di zone più leggere dove appunto il corpo non è così e la struttura non è così impegnativa. Ecco, sentite in bocca, il vino è piuttosto molto scorrevole, è un vino che però c'ha una bella struttura, cioè va giù molto bene, l'alcol non si sente, è molto ben integrato, c'ha una buona acidità anche se non è diciamo freschissimo, è più la componente dura, è più affidata al tannino, c'ha bello la struttura, più che altro è molto bella la persistenza.